Musica Musica Nascerà la vita in diversa stella? In che senso se la devi? E tu cosa ci prendi? Su, forse, la giochendo sapeva Ma io devo stare ancora qui con te No, non si è neanche C'è un ordine supremo da rispettare, tu vuoi essere una splendida stella assieme a tue sorelle. Il tempo scorre e tu lo stai perdendo. Il tempo scorre e il tempo scorre e il tempo scorre e il tempo scorre. A presto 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 A presto